Ma come ti piace, com'è buono amore Allora amore abbiamo consultato i mercati di oggi della borsa Cosa pensi del Dow Jones? Hai dei consigli di investimenti da fare? Giusto amore Se volete affidarvi al vostro broker di fiducia Leone è qui Invece mi dicevi che per quanto riguarda l'attualità Cosa ne pensi dell'assetto geopolitico dell'Iran? Eh lo so, non ci piegheremo di fronte all'Iran Non so, magari sto dicendo qualcosa che non devo dire Ti immagini? Eh? Chi è amore? Marilyn Manson? È Marilyn Manson? Sei sconvolto dalla bagnetta di Marilyn Manson Amore ho disdetto tutti gli appuntamenti per te Sei contento? Molto contento Oggi la giornata si svolta montando il tappeto Con delle cose Vabbè Partiamo Non riesco a farlo da solo C'ho bisogno del PA per farlo Bravo amore, picchia Simba Picchialo Fagli vedere chi è il vero leone Bravo amore Bravo Vai via dal mio quartiere Amore, Simba ha chiamato i suoi amici per venire a farti brutto Adesso chiama tutta la gang Devi scappare Ritirata Ritirata amore Grazie amore Mi hai graffiato metà faccia Ti piace anche te Leonie per Lorenz amore? Sì Tutto tuo amore Bravo Da adesso sei indipendente Puoi vivere da solo Bravissimo amore Mi sono appena scansionato la faccia Per farmi il personaggio Ad NBA Ma non mi somiglia raga Boh Oh il maestro sta battendo Tony Uno pari Però Questi qui sono gli occhiali da trapper Che però se li metto io Sembro il supplente di religione Cioè vedi? Così è da trapper Minchia sei troppo trapper Per farmi il pubblico Poicchio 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 Poicchio